Dov'è? E' questa porta. Voi siete meridionali, eh? Come? Oh! A me, tu, il permesso lo dovresti sempre cercare. Sono un uomo vile e crudele come lui. Io ti amo, Rocco. Non mi credi, ma non capisci che allora è tutto inutile, non vale la pena. Non credo più a niente. Nadia, Nadia, fermati! Nadia, senti! Oh, lascia! L'amore di Dio! Voglio morire! Nadia! Niente di Dio! Grazie a tutti.